Allora ragazzi, qual è il mio sport preferito? Mangiare dolci. E per questo ho preso una bombetta. E che c'è dentro? Ma te l'hai detto, ma Tutta crema, tutta crema. ormai è risaputo quel che mi piace fare quando giro il mondo. Guardate poi cosa offriva il Giappone in ambito dolciario. Vi faccio vedere dove dormirò questa notte, quindi questo sarà il mio letto e la situazione è questa qui. Il Giappone ha da sempre delle idee stravaganti su tutto, dai dolci agli incroci, dal vestiario ai caffè. E proprio qui è possibile sorseggiare un tè o un caffè accompagnati da ricci, gatti o gufi, tanto per fare qualche esempio. E a Tokyo piove, questo è il mio ombrello. La religione in Giappone è caratterizzata dalla mancanza di seguaci di un solo ed unico filone religioso. Vi è piuttosto la tendenza ad accomunare diversi elementi di varie religioni. Lo shintoismo e il buddismo giapponese, le due religioni con più fedeli in Giappone, devono quindi essere intese non come due fedi completamente separate e concorrenti, ma piuttosto come un unico complesso sistema religioso. È per questo che spesso in Giappone si ha l'opportunità di ammirare, a poche decine di metri l'uno dall'altro, templi di religioni diverse. A differenza di molte altre regioni asiatiche, è la natura che prevaleggia sul tempio, non il contrario. Ed è anche per questo che ho amato follemente questo paese. Del cibo differente dopo giorni e giorni di sushi, ramen, soba, altre cose. Ho detto oggi provo la carbonara. Ragazzi, sto per provare uno dei migliori sake qui a Takayama. Eccolo qui. Non va bevuto come uno shot, proviamolo. Ha veramente un bel sapore, è dolce e è veramente veramente gradevole. So che va accompagnato con del cibo, però non ho fatto colazione 10 minuti fa. È veramente veramente molto buono. Quindi sto qua al market, che posso fare se non posso mangiare?
Buongiorno ragazzi, sono qui al parco di Osaka, anche quest'oggi sono un po' in giro per questa frizzante città con il mio ice latte che qui in Giappone è molto comune, in realtà è un cappuccino con del ghiaccio dentro, vabbè.